piegati in due, come vecchi accattoni sotto i sacchi, con le ginocchia che si toccavano, tossendo come streghe, bestemmiavamo nel fango, fin davanti ai bagliori spaventosi, dove ci voltavamo e cominciavamo a trascinarci verso il nostro lontano riposo. Uomini marciavano addormentati. Molti avevano perso i loro stivali, ma avanzavano con fatica, calzati di sangue. Tutti andavano avanti, zoppi, tutti ciechi, ubriachi di fatica, sordi ai sibili di granate, di stanziate che cadevano dietro. Gas, gas, veloci ragazzi! Un brancolare frenetico, mettendosi cuffie e elmette appena in tempo, ma qualcuno stava ancora gridando, inciampando e dimenandosi come un uomo nel fuoco o nella calce. Pallido, attraverso i vetri appannati delle maschere e la torbida luce verde, come sotto un mare verde. L'ho visto affogare.
in tutti i miei sogni, prima che la mia vista diventasse debole, si precipitava verso di me, barcollando, affogando, soffocando, annegando. Se in qualche affannoso sogno anche tu potessi marciare dietro al vagone in cui lo gettammo e guardare gli occhi bianchi contorcersi nel suo volto, il suo volto abbassato come un diavolo stanco di peccare. Se tu potessi sentire ad ogni sobbalzo il sangue, ripugnante come un cancro, amaro come il bolo, dispregevoli incurabili piaghe su lingue innocenti. Amica mia, se tu non diresti con tale profondo entusiasmo ai figli desiderosi di una qualche disperata gloria la vecchia bugia, dulce et decorum est pro patria